Balla sola con le amiche, eh, ma quando passo sorride, eh, le chiedo cosa vuol da bere, eh, mentre mi bevo ciò che dice, eh, e bevo un altro cuba libero e perdò la connessione Sto come un meteorite verso la collisione, ripensa che di barbiccio tutta la collezione, che voglio solamente scartare la confezione Se mi vieni a cercare, solo d'estate non vale, se non mi riprendo, non ti rispondo, non richiamare So, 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 so So, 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 so So, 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 so Due parole, Renzi, dai Due parole Un piccolo intoppo in prova Sì, no, no, c'è Non si è spostato No, è un ballo del telefono, manco della luce del telefono Ciao, le No, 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 no E' andato abbastanza bene, giusto qualche... qualche indoppo con i pali, però tutto sommato tutto bene, dai! ... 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